Per la categoria caglietti, in pista, a Thaila Burjogna, Policotiva Femmea, Siderari di Flunidò. Siderari di Flunidò, Siderari di Flunidò, Siderari di Flunidò. Siderari di Flunidò, Siderari di Flunidò. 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 Siderari di Flunidò. di Flunidò. di Flunidò. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.